Salve! Ciao! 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 Fai subito! Autista! Oh! Io sono Mario Ritraulico e tra quattro fermate devo scendere! Eh! Auguri! Ssss! Nel supporto rispetto dai berri! Ssss! Oh! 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 Tinto! Fermata! Piazza Ferrarese! Ssss! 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 Everybody is free! Ssss! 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 Autista! Sono Mario Ritraulico e tra tre fermate devo scendere! V ridiculously. Sssh! Vgrades! Ssss! Ma che è delizio? Ma che è delizio? Attenzione, piazza, la bomba scappa! Buongiorno, autista, per favore ci faccia salire! Vieni, mamma, vieni, sei attesa! Vieni, vieni, ti qua, fai la prova! Signorina, veramente sei già salita! Ma chi è che sta qua? Sta fumando! Sai, soli, c'ho la bambina! Non può respirare, è solo bambina! Avanzone, lo voglio, dillo? Autista! Sono Mario Lidraulico e tra due fermate devo scendere! Ssssssssss! Ma che c'ho la bambina fuori posto... Madonna, bambina, vanno! Si parte! Oh! Ma non facciamo silenzio, vi piace! Vi piace! Vai! oh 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 fermata grindo frizzi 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 si parte ho visto sono Mario Lidonico e tra una fermata devo scendere è entrato Leone dentro è scappato dal circo era buona la canna con le visioni si riparte oh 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 fermata via Magalli anzi via Pippo Baudo buongiorno no buongiorno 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 guardare amore non guarda oh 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 autista autista Sono male un idraulico e devo scendere! Si, ho capito che tu sei male un idraulico! Che ce ne frega! Come che ce ne frega! Sto tu, ma un idraulico!